E così te ne sei volato in cielo anche tu, Pinky, dopo 18 anni trascorsi sempre al fianco della tua inseparabile mamma, Carmen, che hai non solo seguito ma scortato, libero e senza guinzaglio, solcando i marciapiedi e le vie di Borgo Stazione di cui tu eri la mascotte e l'amico di tutti. La tua scomparsa lascia un vuoto incolmabile, non solo nella tua famiglia, ma in tutto il quartiere, dove tutti ti salutavano e tu rispondevi salutando loro, ovviamente a modo tuo. Non sarà facile ora immaginare questo quartiere privato della tua immancabile presenza, che portava tanta gioia e tanta allegria. E noi quindi, nel nostro inconsolabile lutto, vogliamo ricordarti come eri sempre stato, una creatura libera, geloso custode di tua mamma, ma soprattutto il più assiduo frequentatore di questo quartiere che oggi, senza di te, si sente molto più solo. E allora, buon ponte dell'arcobaleno, Pinky, e da lassù continua a guardarci e soprattutto continua a zampettare libero e bello, il più bello di tutti.